6. Ogni struttura poetica è profondamente determinata proprio nei criteri compositivi che la ispirano dalla concezione del mondo. Prendiamo un esempio semplicissimo. Al centro della maggior parte dei suoi romanzi si pensi per esempio a Waverly o a Old Mortality. Walter Scott pone un personaggio mediocre che non ha una posizione decisa nei confronti delle grandi lotte politiche descritte dall'autore. Che cosa ottiene in questo mondo? L'eroe indeciso si trova tra i due campi, in Waverly, tra la rivolta degli scozzesi in favore degli Stuart e il governo inglese, in Old Mortality, tra la rivoluzione puritana e gli esponenti della restaurazione degli Stuart. In tal modo, i capi dei partiti avversi possono entrare alternativamente in contatto col protagonista e con le sue vicende e non vengono rappresentati sotto l'aspetto storico-sociale, ma anche sotto l'aspetto umano. Se Walter Scott avesse posto al centro del racconto uno dei suoi personaggi veramente importanti, sarebbe stato impossibile istituire tra di lui e il suo protagonista rapporti umani adatti alla creazione di un intreccio. Il romanzo sarebbe rimasto allo stato di descrizione di un importante avvenimento storico e non avrebbe tratteggiato un profondo dramma umano in cui facciamo la conoscenza di tutti i rappresentanti tipici di un grande conflitto storico nel pieno sviluppo delle loro qualità umane. Si rivela in questo metodo compositivo l'abilità narrativa di Walter Scott, ma questa abilità non nasce da considerazioni puramente artistiche. Walter Scott stesso assume verso la storia inglese una posizione intermedia di compromessi fra i due partiti estremi. È ostile sia al radicalismo puritano, specie nei suoi riflessi plebei, sia alla reazione cattoliceggiante degli Stuart. L'essenza artistica della sua composizione è dunque il riflesso della sua posizione storico-politica, l'espressione della sua concezione del mondo. L'eroe oscillante tra i due partiti non rappresenta soltanto lo spunto compositivo che rende possibile una rappresentazione viva ed umana di entrambi i partiti, ma esprime al contempo le concezioni di Walter Scott. Il valore poetico e umano di Scott si rivela però nel fatto che egli, ad onta di questa predilezione politico-ideologica per il suo eroe, vede chiaramente e rappresenta in modo persuasivo la superiore statura umana degli esponenti più risoluti dei partiti estremi nei confronti del suo beniamino. Abbiamo scelto questo esempio per la sua semplicità, perché in Scott il rapporto tra concezione del mondo e metodo compositivo è assai lineare e diretto, mentre negli altri grandi realisti è per lo più indiretto e complesso. Il carattere intermedio dell'eroe, tanto opportuno per il romanzo, è un principio formale compositivo che può estrincarsi nella prassi letteraria in forme diversissime. Non è detto che questo carattere intermedio debba manifestarsi in forma di mediocrità umana. Esso può benissimo scaturire dalla situazione sociale ed essere la conseguenza di una data situazione umana. Si tratta solo di trovare quella figura centrale nelle cui sorti si incrociano tutti gli estremi essenziali del mondo rappresentato nel romanzo e intorno alla quale si può quindi costruire un mondo intero nella totalità delle sue vive contraddizioni. Per esempio, la situazione sociale di Rastignac, nobile e spiantato, funge da mediatrice tra il mondo della pensione Vauquier e quello dell'aristocrazia e l'intima irresolutezza di Lucien de Rubempré tra il mondo degli arrivisti aristocratici e giornalisti e l'aspirazione all'arte vera propria del cenacolo di d'Arte.
ma lo scrittore deve avere una salda e fervida concezione del mondo, deve vedere il mondo nella sua mobile contraddittorietà, per essere in grado di scegliere a protagonista un uomo nel cui destino si incrociano i contrari. Le concezioni del mondo proprio dei grandi scrittori sono diversissime e ancora più diversi i modi in cui esse si manifestano sul piano della composizione epica, poiché quanto più una concezione del mondo è profonda, differenziata, nutrita di esperienze concrete, e tanto più varia e sfaccettata può diventare la sua espressione compositiva. Ma non c'è composizione senza concezione del mondo. Flaubert ha profondamente sentito questa necessità. Egli cita a più riprese il bel detto di Buffon: scriver bene significa al contempo sentir bene, pensar bene ed esprimere bene. Ma in Flaubert questo rapporto è già invertito. Egli scrive a George Sand: io mi sforzo di pensar bene per scriver bene, ma il mio scopo, lo confesso, è lo scriver bene. Flaubert non si è dunque conquistato, attingendola dalla vita, una concezione del mondo per esprimerla poi nelle sue opere, ma inversamente ha lottato per conquistarsi una concezione del mondo perché, uomo onesto e artista grande, si rendeva conto che senza di essa non può sorgere una grande letteratura. Questo cammino inverso può non condurre a nessun risultato. Flaubert confessa il suo fallimento nella stessa lettera a George Sand con una sincerità veramente commovente. Mi manca una concezione salda e universale della vita. Lei ha mille volte ragione, ma dove trovare i mezzi perché le cose cambino? Lo chiedo a lei. Con una metafisica lei non rischiara l'oscurità, né la mia né l'altrui. Le parole religione e cattolicesimo da una parte, progresso, fratellanza, democrazia dall'altra, non corrispondono più alle esigenze spirituali del presente. Il nuovo dogma dell'eguaglianza predicato dal radicalismo è confutato sperimentalmente dalla fisiologia e dalla storia. Oggi io non vedo alcuna possibilità di trovare un nuovo principio né di rispettare i vecchi principi. Cerco dunque questa idea, da cui dipende tutto il resto, senza poterla trovare. La confessione di Flaubert è una testimonianza di rara sincerità della generale crisi ideologica degli intellettuali borghesi dopo il 1848, ma oggettivamente questa crisi esiste in tutti i suoi contemporanei. In Zola essa si esprime in forma di un positivismo agnostico. Agnostico. Egli dice che si può conoscere e descrivere solo il come degli avvenimenti, ma non il loro perché. Nei Goncourt si riscontra un atteggiamento di superficiale indifferenza e di scetticismo non curante di fronte alle questioni ideologiche. Questa crisi si acutizza vie più col passare del tempo. La progressiva trasformazione dell'agnosticismo in misticismo nel corso del periodo imperialistico non è una soluzione della crisi ideologica, come immaginano molti scrittori del tempo, ma denota anzi il suo aggravarsi. La concezione del mondo propria dello scrittore non è in fondo che la sintesi, elevata a un certo grado di astrazione della somma delle sue esperienze concrete. Per lo scrittore è importante avere una concezione del mondo, perché essa, come bene avverte Flaubert, gli dà la possibilità di inquadrare i contrasti della vita in una ricca e ordinata serie di rapporti. Fondamento del sentir bene e del pensar bene. Essa è anche il fondamento dello scriver bene. L'appartarsi dello scrittore dalle lotte della vita e dalle varie esperienze che ne può trarre rende astratte tutte le questioni ideologiche. Che l'astrazione si riveli in una pseudoscientificità
in un misticismo, in un'apatia di fronte alle grandi questioni vitali, essa priva comunque le questioni ideologiche dalla fecondità artistica che possedevano nella letteratura del passato. Senza una concezione del mondo non si può raccontare bene, cioè costruire una composizione epica ordinata, varia e compiuta. E l'osservazione e la descrizione sono appunto surrogati che dovrebbero sostituire la mancanza nel cervello dello scrittore dell'immagine del mobile assetto della vita. Come possono sorgere su questa base composizioni epiche e come si presentano il falso oggettivismo e il falso soggettivismo degli scrittori moderni portano alla schematicità e alla monotonia della composizione epica. Nel falso oggettivismo di tipo soliano, il principio compositivo è dato dall'unità oggettiva di un campo determinato, scelto come tema. La base della composizione è data dal fatto che tutti i principali momenti oggettivi della realtà descritta sono presentati di volta in volta sotto diversi aspetti. Il risultato è una serie di immagini statiche di natura e morte, che sono collegate tra loro solo materialmente. Esse si dispongono, secondo la loro intima logica, una accanto all'altra, ma non una dopo l'altra, e meno che mai in modo da derivare una dall'altra. La cosiddetta azione è soltanto un tenue filo su cui vengono allineate le immagini statiche e che istituisce tra di esse una successione temporale fittizia, inefficace e casuale. Le possibilità di variazione offerte da questo metodo compositivo sono assai scarse, perciò gli scrittori devono cercare di farne dimenticare l'innata monotonia mediante la novità dell'ambiente rappresentato e l'originalità delle descrizioni. Né molto maggiori sono le possibilità di variazione offerte dai romanzi che si ispirano allo spirito del pseudo-soggettivismo. Lo schema di tali composizioni è l'immediato rispecchiamento dell'esperienza fondamentale degli scrittori moderni, la delusione. Si descrivono psicologicamente speranze soggettive e si mostra come queste speranze, attraverso varie tappe, vedano ad infrangersi contro la rozzezza e la brutalità della vita capitalistica. Una successione temporale è data qui, senza dubbio, dal tema stesso, ma da un lato questa successione è eternamente la stessa, dall'altro l'opposizione tra soggetto e mondo esterno è talmente rigida e cruda che non può dar luogo a nessuna dinamica di mutui rapporti. L'ultimo grado evolutivo raggiunto dal soggettivismo nel romanzo moderno, Joyce dos Passos, finisce di fatti per trasformare tutta la vita intima dell'uomo in una statica, materiale fissità. Così l'estremo soggettivismo si avvicina paradossalmente all'inerte materialità del falso oggettivismo. Il metodo descrittivo porta dunque alla monotonia compositiva, mentre l'arte del racconto non solo permette, ma favorisce e promuove un'infinita varietà della composizione. Ma questo processo non è forse inevitabile? È vero che esso distrugge la vecchia composizione epica, sostituendole un'altra che le è esteticamente inferiore. Ma non è proprio questa nuova forma compositiva l'immagine adeguata dal capitalismo fatto, finito? È vero che la nuova forma è inumana e fa dell'uomo un accessorio delle cose, un essere immobile, un pezzo di natura morta. Ma non è proprio questa la trasformazione che il capitalismo opera nell'uomo nella realtà dell'esistenza? Il ragionamento è suggestivo, ma non per questo meno sbagliato. Innanzitutto, nella società borghese vive anche il proletariato. Marx sottolinea energicamente il divario tra la reazione della borghesia e quella del proletariato di fronte all'inumanità del capitalismo. La classe possidente e la classe del proletariato
rappresentano la stessa autoalienazione umana, ma in questa alienazione la prima classe si sente a proprio agio e si sente rafforzata, sapendo che l'alienazione è una potenza sua propria e possedendo in essa l'apparenza di un'esistenza umana. La seconda si sente invece annullata nell'alienazione e in essa scorge la propria impotenza e la realtà di un'esistenza inumana. E in seguito Marx mostra il significato della rivolta del proletariato contro l'inumanità di questa autoalienazione. Ma quando ci si accinge a dare espressione letteraria a questa rivolta, allora si manda all'aria il manierismo descrittivo con le sue nature morte e la necessità dell'intreccio, del metodo narrativo, si impone spontaneamente. Qui ci si può richiamare non solo al capolavoro di Gorky, La madre, anche romanzi come Pele il conquistatore di Martin Andersen, Nexo, rivelano questa rottura col moderno manierismo descrittivo. È ovvio che questi casi si spiegano col fatto che gli scrittori non vivono isolati, bensì in contatto con la lotta di classe del proletariato. Ma la rivolta descritta da Marx contro l'alienazione umana nel capitalismo esiste solo negli operai? No, di certo. La sottomissione di tutti i lavoratori alle forme economiche del capitalismo si svolge in realtà in forma di lotta e suscita in essi i più diversi tipi di rivolta. E perfino in una parte non insignificante della borghesia viene educata alla disumanizzazione borghese solo gradualmente, dopo lotte accanite. La letteratura borghese moderna reca su questo punto testimonianza contro se stessa. La sua sintomatica predilezione per certi soggetti, la delusione, il disincantamento, indica la presenza di una rivolta. Ogni romanzo di questo genere è la storia del fallimento di tale rivolta, la quale però è concepita in modo superficiale e quindi plasmata senza vera energia. Il carattere finito del capitalismo non significa naturalmente che tutto ormai sia fatto e finito, che la lotta e lo sviluppo siano cessati anche nella vita dell'individuo singolo. Isso significa soltanto che il sistema capitalistico si riproduce sempre come tale, a un livello sempre più elevato di inumanità finita. Ma il sistema si riproduce ininterrottamente e questo processo di riproduzione è in realtà una serie di lotte feroci e accanite, anche nella vita dell'individuo singolo, il quale viene trasformato in accessorio disumanato del sistema capitalistico, ma non lo è quando viene al mondo. È questo il punto debole, capitale agli effetti sia dell'ideologia che della letteratura, proprio degli scrittori che seguono il metodo descrittivo. Essi capitolano senza combattere dinanzi ai risultati finiti, alle forme costituite della realtà capitalistica, scorgendovi soltanto la risultante, ma non la lotta di opposte forze. E anche là dove essi apparentemente descrivono un processo, cioè nei romanzi della delusione, si anticipa la vittoria finale dell'inumanità capitalistica. In altre parole, non si narra come un uomo nel corso del romanzo vada poco a poco adattandosi al capitalismo finito, ma il personaggio mostra sin dal principio tratti che dovrebbero emergere solo come risultato dell'intero processo. Ecco perché il sentimento che viene deluso nel corso del romanzo appare così debole e puramente soggettivo. Non siamo di fronte a un uomo vivo che sappiamo tale e amiamo tale e che nel corso del romanzo viene spiritualmente ucciso dal capitalismo. Siamo invece di fronte a un morto che passeggia tra le quinte delle immagini descrittive con sempre maggior consapevolezza del suo essere morto. Il fatalismo degli scrittori e la loro capitolazione, sia pure a denti stretti, dinanzi all'inumanità del capitalismo, determina l'assenza di sviluppo
che si riscontra in questi romanzi di sviluppo, Entwicklungsromane. È quindi erroneo credere che in questo metodo rispecchi adeguatamente il capitalismo in tutta la sua inumanità. Proprio il contrario, questi scrittori attenuano involontariamente l'inumanità del capitalismo, poiché il triste destino per cui esistono uomini senza una ricca vita intima, senza una viva umanità in continuo sviluppo, è assai meno rivoltante ed esacerbante del fatto che il capitalismo trasforma ogni giorno e ogni ora in cadaveri viventi, migliaia di uomini vivi dotati di infinite possibilità umane. Si confrontino i romanzi di Maximin Gorky che descrivono la vita della borghesia con le opere dei moderni realisti e si vedrà chiaro il contrasto. Si vedrà che il realismo moderno, fondato sull'osservazione e sulla descrizione, avendo perso la capacità di configurare la reale dinamica del processo vitale, rispecchia la realtà capitalistica in modo inadeguato, attenuandola e rimpicciolendola. L'umiliazione e la mutilazione dell'uomo ad opera del capitalismo è più tragica. La bestialità del capitalismo è più abietta, feroce e crudele dell'immaginazione che ne possono offrire anche i migliori romanzi di questo genere. Si opererebbe certo un'illecita semplificazione se si affermasse che tutta la letteratura moderna ha capitolato senza combattere dinanzi alla feticizzazione e alla disumanizzazione della vita ad opera del capitalismo finito. Abbiamo già accennato il fatto che tutto il naturalismo francese posteriore al 1848 rappresenta nei suoi intenti soggettivi un moto di protesta contro questo processo e anche nelle più tardi correnti letterarie del capitalismo in declino si può sempre osservare come le varie tendenze letterarie siano, presso i loro migliori esponenti, strettamente connesse a queste voci di protesta. I più notevoli rappresentanti dei vari indirizzi formalistici intendevano quasi sempre combattere sul piano letterario la meschinità della vita capitalistica. Se si considera, per esempio, il simbolismo del vecchio Ibsen, si discerne chiaramente la rivolta contro la monotonia della vita borghese di tutti i giorni, ma queste rivolte non possono conseguire alcun risultato artistico quando non scavano fino alle radici umane della meschinità della vita capitalistica e quando non sono in grado di vivere, di comprendere e di descrivere la reale lotta dell'uomo per dare un senso alla propria vita. Ecco perché è tanto importante nella letteratura e nella teoria letteraria la rivolta umanistica dei migliori intellettuali del mondo capitalistico. Data la straordinaria varietà delle correnti e delle personalità che lo rappresentano, un'analisi di questo umanesimo, anche per sommi capi, uscirebbe dai limiti del presente saggio. Si accennerà soltanto al fatto che già nella rivolta apertamente umanistica di Romain Rolland e nella dissoluzione satirica dell'isolamento egoistico proprio dell'opera di André Gide, si riscontrano talvolta seri sforzi di superare le tradizioni della letteratura borghese post-quarantottesca e il rafforzamento dell'umanesimo dovuto alla vittoria del socialismo nell'Unione Sovietica, al suo consolidamento e all'intensificarsi della lotta contro la bestialità fascista, ultima forma dell'inumanità capitalistica, ha portato queste tendenze a un livello più elevato anche nella teoria. Nella saggistica degli ultimi anni, per esempio in Bloch, si dà l'avvio a una sostanziale revisione critica dell'arte della seconda metà dell'Ottocento e dell'arte del Novecento. Naturalmente, anche questa battaglia critica non è ancora giunta a conclusione, né ha raggiunto dappertutto chiarezza di principi, ma già l'esistenza di questa lotta, di questo tentativo di liquidare l'epoca di decadenza, è un segno dei tempi, è un segno dei tempi
la cui importanza non è trascurabile.